18 E dicembre Ora più che mai c'è fervore in città Si è dato ufficialmente via libera alla sfrenatezza Tutto risuona di grandiosi preparativi Come se ci fosse differenza tra i saturnali e i giorni di lavoro Invece non ce n'è proprio nessuna Tanto che secondo me ha ragione Chi ha detto che una volta dicembre durava un mese E ora invece è dicembre tutto l'anno Se ti avessi qui Discuterei volentieri con te sulla condotta da seguire Vanno mantenute le nostre abitudini quotidiane Oppure per non sembrare in contrasto con gli altri Dobbiamo pranzare più allegramente e togliersi la toga Mentre una volta questo accadeva nei momenti difficili E quando la città era in pericolo Ora cambiamo veste per festeggiare e darci ai piaceri Se ben ti conosco Tu assumendo il compito di giudice conciliatore Non vorresti che noi fossimo in tutto simile alla folla imberrettata E neppure completamente diversi Salvo che proprio in questi giorni In cui la massa si abbandona ai piaceri Dobbiamo costringere il nostro animo ad astenersene Anche se è il solo Una prova certissima della propria fermezza Può averla se non si accosta agli allettamenti che portano alla dissolutezza Né vi si lascia tracinare Essere perfettamente sobri e temperanti Mentre tutti gli altri si ubriacano e vomitano È indice di una maggior forza morale Ma è segno di una maggior moderazione Non allontanarsi da tutti Non cercare di distinguersi dagli altri E nemmeno mescolarsi alla massa Fare le stesse cose ma in modo diverso È possibile festeggiare senza sfrenarsi Voglio d'altra parte mettere alla prova la tua fermezza d'animo Ti invito a comportarti come insegnano i grandi uomini Per qualche giorno Nutriti di cibi pessimi e scarsi Vesti abiti rubidi e rozzi E poi chiediti È questo ciò che temo Anche nei momenti di tranquillità L'animo si prepari ai tempi difficili E quando va tutto bene Si rafforzi contro i colpi della sorte Il soldato fa le esercitazioni in tempi di pace Costruisce trinzee quando non ci sono nemici E si sottopone a fatiche inutili Per essere in grado di sostenere quelle necessarie Se non vuoi che uno sempre dà il terrore al momento della prova Fallo esercitare prima Hanno seguito questo metodo Quegli uomini che per un po' ogni mese Vissero da poveri quasi fino all'indigenza Così da non temere mai Quello stato che avevano conosciuto frequentemente Non devi ora pensare Che io parli delle cene di timone O delle camerette da povero E di tutto quello che i ricchi annoiati dal lusso Fanno per passatempo Debbi avere veramente un paglierizzo Un saio E pane nero e secco Vivi in questo stato per tre o quattro giorni Talvolta anche di più Perché non sia un gioco Ma una prova Allora, credimi, lucidio mio Sarai contento di esserti saziato con poca spesa E capirai che per la serenità Non serve che la fortuna sia propizia Anche se è contraria Ti darà quanto basta alle necessità della vita Non c'è motivo però Che ti sembri di fare grandi cose Farai lo stesso Che migliaia di schiavi E migliaia di poveri Potrai confiacerti Solo perché Lo farai senza esservi costretto Perché sopportare la povertà per sempre Sarà per te facile Quanto sperimentarla di tanto in tanto Esercitiamoci al palo E perché la sorte non si sorprenda E impreparati Familiarizziamo con la povertà Vivremo più tranquilli nella ricchezza Se sapremo che non è gravoso essere poveri Epicuro, famoso maestro di piaceri Aveva stabilito dei giorni In cui si cibava frugalmente Per vedere se veniva a mancare qualcosa Dal pieno e perfetto piacere Quanto grande era il senso della mancanza E se il divario Meritava di essere colmato A prezzo di grande fatica Nelle lettere che gli scrisse a Polieno Sotto l'arcontato di Caino Dice proprio questo E si vanta di spendere meno di un asse Per sfamarsi Mentre Metrodoro Che non aveva fatto gli stessi progressi Ne spendeva uno intero Pensi che ci si possa saziare Con questo tipo di vitto? Sì, certamente E si può anche provare piacere Non quel piacere superficiale e fuggevole Che deve essere ripetutamente stimolato Ma un piacere costante e sicuro D'acqua alla polenta O un pezzo di pane d'orzo Non sono saporiti Dà però un grandissimo godimento Poter trarre piacere anche da questi cibi Ed essere arrivati al punto Che nessuna avversità della sorte Non può toglierci più nulla In carcere il vitto è più abbondante Il carnefice non dà così poco cibo E condannati alla pena capitale Sottoporsi volontariamente A disagi che neppure chi è condannato a morte Deve temere È segno di una straordinaria grandezza d'animo Questo significa Prevenire i colpi della sorte Comincia dunque, mio caro A seguire le abitudini di costoro E stabilisci dei giorni In cui abbandonare le tue cose E prendere familiarità col poco Comincia ad avere rapporti con la povertà Abbi la forza di disprezzare le ricchezze Ospite E renditi anche tu Degno di Dio Nessun altro è degno di Dio Quanto colui che disprezza le ricchezze Non ti proibisco di possederle Ma voglio che tu le possieda senza timori E questo risultato Lo conseguirai in un solo modo E sarai convinto di vivere felice anche senza Se le guarderai sempre Come se dovessi perderle Ma è tempo ormai Di chiudere la lettera Prima ti dici Paga il tuo debito Ti farò pagare da Epicuro Dira sfrenata genera pazzia Quanto ciò sia vero Lo sai necessariamente Perché hai avuto servi e nemici Questo sentimento Può divampare contro qualsiasi persona Nasce tanto dall'amore Quanto dall'odio Sia nei momenti critici Che tra giochi e scherzi E non importa la gravità delle cause Ma l'animo In cui si manifesta Allo stesso modo del fuoco Non importa la sua violenza Ma il materiale su cui si sviluppa I corpi più compatti Non lo alimentano Anche se è violentissimo Mentre quegli alidi E facilmente infiammabili Mantengono viva anche una scintilla Fino a trasformarla in incendio È così Lucilio mio Dall'ira violenta Nasce la follia Perciò L'ira va evitata Non solo in nome della moderazione Ma anche per mantenersi sani Stammi bene Gesù Fino La Roma La Roma Si Va giochi Non solo in nome Ma anche per favore La Roma I Han Non sono Ah illo Grazie.